Siamo qui oggi per discutere questa querelle, diciamo, chiamiamolo così, che si è sviluppata sui giornali per quanto riguarda questa sponsorizzazione che noi vorremmo fare dello Stadio Friuli. Siamo molto amareggiati di ciò che è stato detto, di ciò che è stato scritto sui mass media in questi giorni. Siamo irritati, per non usare altri termini più pesanti. Quello che è successo nell'ultima settimana ci ha fatto riflettere moltissimo. Si è parlato di rispetto, di identità, di friulinanità. Molto spesso a sproposito, molte cose ovviamente, anche la friulinanità ovviamente è dentro a tutte le tre persone che vedete su questo tavolo. Abbiamo assistito a una speculazione che a dir poco è stata vergognosa. Noi sinceramente a questo punto non ne possiamo veramente più. Non è possibile che per costruire materialmente questo stadio, come voi ben sapete, abbiamo impiegato solo 1 anno e mezzo e altri 10 li abbiamo sprecati in chiacchiere inutili. Chiacchiere che hanno fatto perdere tempo e denaro al comune e ai cittadini. Oggi siamo qui per difenderci da, chiamiamole offese, che ci sono state rivolte e per chiarire una volta per tutte qual è la nostra posizione. Personalmente vi informo che io e il dottor Rigotto nel corso della trattativa con il Comune di Udine per la costruzione, per la riqualificazione, chiamiamola, dello Stadio Friuli, siamo stati coinvolti in una possibile costruzione di uno stadio a Pozzuolo del Friuli, nella zona ex Cogolo, dove avremmo trovato tutto quello che cercavamo dal punto di vista economico, un ritorno economico perché c'era la possibilità c'erano delle aree HC già date dalla Regione, c'era la possibilità di costruire uno stadio come noi desideravamo di 25.000 persone. Abbiamo portato avanti la trattativa, ma abbiamo ricevuto uno stop. E lo stop ce l'ha dato il nostro Paron Pozzo, perché ha detto no, io voglio sistemare lo Stadio Friuli, voglio riqualificare questo stadio, perché ci tengo a questo stadio, perché ho iniziato qui con l'Udinese e voglio finire qui, diciamo, voglio riqualificare qui lo stadio. Questa è una cosa personale che sicuramente non si sapeva, ma che può essere facilmente verificata da tutti gli organi di stampa e da tutti voi. Quindi io personalmente, Franco Soldati, come presidente di questa società, vi informo che il nostro Paron a questo stadio ci tiene al di sopra di tutto e noi ci stiamo spendendo dei denari, abbiamo riqualificato lo stadio, però abbiamo rinunciato con quell'operazione a dei ricavi molto ma molto superiori. Quindi andare a attaccare la famiglia Pozzo, l'Udinese Calcio, Paron Pozzo ed altri a riguardo di questa possibile sponsorizzazione, perché poi non sappiamo neanche se sarà Dacia, se sarà un altro, se non si farà nulla, non lo sappiamo. Ritengo che sia una speculazione veramente poco seria nei nostri confronti. Mi auguro che con le precisazioni che ci saranno poi da parte del Presidente Pozzo, da parte del direttore e project manager di questo stadio Rigotto e penso anche da Franco, dal direttore generale Franco Colavino, questa vicenda si chiuda
non ci siano più strascichi e veramente è il caso che scusatemi il termine, ci mettiamo una pietra sopra. Nessuno voleva offendere nessuno, però non possiamo essere continuamente attaccati per delle situazioni che ci trovano completamente estranei. Grazie. Bene, per modo di dire. Allora, prima di tutto voglio farvi una premessa. Io sono da anni che ho lasciato l'Udinese ai figli, perché la mia volontà era già da diversi anni di lasciare la società, di andarmene. Ho fatto dei tentativi di vendita, se sono da presidente diventato il paron, no? È perché a un certo punto non mi piaceva più questo ambiente, questa situazione. I figli hanno insistito e allora io ho detto passo la mano, questo tanti anni fa, e quindi questa società è dei figli ed è gestita soprattutto da mio figlio Gino assieme a questi validi e eroici collaboratori, perché effettivamente bisogna essere masochisti per continuare a lavorare in una situazione del genere. Questa, diciamo, è una garanzia per tutti, perché mio figlio è tenace, lui non vuol mollare, lui va avanti tranquillo, quindi diciamo è una buona notizia. È una buona notizia. Io sono qui per dare una mano, ho sempre affiancato, non sono mai andato a cercare gloria, ribadisco all'infinito che io ho altri interessi economici che mi permettano di guadagnarmi la vita, è sempre stato così. E il calcio è stata una passione, però anche per me personalmente un via crucis. Siccome qui abbiamo uno storico, io non voglio scrivere la mia storia, il mio libro, però potrebbe scrivere qualcosa al nostro Gomirato a riguardo di tutte le vicissitudini che ho passato. Al primo momento, appena prendo la società, che non volevo io fare il presidente, volevo un atto di generosità e mettermi assieme ad altri, dal CIN è testimonio, e era Zoppas, era altra gente, l'era Mazza era terminata e allora piuttosto di lasciare una società allo sbando, no? Sono entrato lì, come succede, apri la porta, ti tirano dentro e non sono uscito più. Bene, e così è partita, però il primo regalo è arrivato un accertamento della polizia tributaria di 30 miliardi di lire a quei tempi. E già lì 4-5, cioè avere i 30 miliardi più una società indebitata, con tutti i giocatori venduti, meno 9, eccetera, voi direte chi te l'ha fatto fare? Effettivamente sono stato risucchiato, ha fatto un errore, bene, però diciamo ho lottato come un leone, non è successo niente, ho sempre pagato tutti, ho sempre fatto tutto il mio dovere. Però se oggi me lo chiedete, chi te l'ha fatto fare? La passione è grande, però i sacrifici e le torture morali che ho ricevuto sono molto più grandi della passione. Bene, abbiamo risolto quel problema lì la prima volta, 8 miliardi, 8 miliardi ragazzi, qui parliamo in miliardi, no? Ok, il condono
Perché? Perché effettivamente è stato confermato che le varie commissioni tributarie dovevi pagare quella cifra lì. Bene, ok, e facciamola breve, siamo arrivati fino qui, a un certo punto sono 10 anni che parliamo di questo stadio, andiamo, io le aggiungo di più, avevo parlato anche con il sindaco molti anni fa di Pasian di Prato, era una bella strutturina, molto vicino qui, quindi sarebbe stata come location altrettanto valida, eccetera. Poi mi avevano proposto, io non so se era allora sindaco di Campoformido Fontanini, comunque tramite l'architetto Minen mi avevano anche presentata la possibilità di costruire a Campoformido. Ovviamente sarebbero state delle scelte più economiche, perché demolire e poi costruire, ovviamente, anche se non sei del mestiere, capisci che ti costa molto di più che partire ex novo e fai un progetto senza condizionamenti. Qua c'è ancora da lavorare, perché dobbiamo adesso mettere a posto la tribuna, dobbiamo cambiare le panchine, perché adesso saranno le panchine libere, cioè praticamente dal 5 al... perché ovviamente dobbiamo migliorare anche la tribuna, perché sennò tutti vanno dall'altra parte e quindi adesso bisogna ristrutturare tutto. Dopo abbiamo fatto una cosa che la chiamano diamante, che quando sarà finita io ritengo sarà una bella cosa, ma poi bisogna aggiustare anche questa facciata qui, no? Perché sembra essere sin sin qua davanti, e questa qui è la facciata principale. Dopo stiamo mettendo a posto bene, ristrutturando tutte le tribune, quindi del vecchio stadio non c'è niente, non è stato fatto un affare. Il grande affare lo hanno fatto i cittadini, che non vogliono pagare IMU, non vogliono pagare, perché sono tutti grandi. Quando leggi dici: ma come? Per 4 soldi svendiamo lo stadio Friuli, il nome? No, che poi un momento, la cosa, però andiamo per ordine, no? E siamo praticamente arrivati qui, è stata, diciamo, costruire lo stadio è stata una gita, perché è stato un anno tranquillo, semplice. Tutto il tempo che abbiamo perso, momento, aggiungiamo anche durante l'ultimo percorso, non so quante volte siamo finiti in procura, giusto? Ma lasciamo perdere, noi abbiamo la coscienza a posto. Non è retorica dire che abbiamo fiducia della giustizia, per dire la verità. I giudici sono preparati, sono vari gradi di giustizia. Io sono sempre stato, da quando sono all'Udinese, sotto osservazione, sotto tutela della procura, diciamo così, e fino adesso sono incensurato. Quindi vuol dire che devo credere alla giustizia, e ci credo, anche se fanno denunce, fanno di tutto, no? Però, per dire la verità, dopo c'è equilibrio, c'è capacità del giudice di capire le cose, e quindi sono tranquillo sotto questo aspetto. Però si rimane male, perché avvocati, perdere tempo, eccetera. È stato un lungo via crucis. Direi che la cosa che poteva essere, diciamo, la più difficile, la più impegnativa, che vuol dire trovare le risorse e costruire uno stadio, quello è stato una bazzecola rispetto a tutte quelle difficoltà create ad arte, perché qui non si capisce certe cose, no? Dalla politica, dall'opposizione, anche in comune, che per decidere, no? I 99 anni là di concessione, il sindaco e chi lo ha aiutato nel consiglio hanno fatto un'opera eroica, sempre per il bene
dei cittadini, perché basta guardare la contabilità. Questo stadio, quando costava meno di tutto, dopo lasciamo stare tutte le ristrutturazioni, Italia 90 e l'altro giorno, l'ultima volta che era ancora uno stadio col pallone lì fuori legge, hanno speso altri 3 milioni per non fare nulla, perché dopo abbiamo dovuto rifare tutto. L'altro giorno 3 milioni, 3 anni fa. Ecco, come adesso spendono circa 3 milioni per il Carnera, no? Tutti tranquilli, ecco, no? L'Udinese si è accollato questo fardello, gli fa risparmiare al cittadino 1 milione minimo l'anno, più tutte ovviamente le messe a norma e compagnia bella che uno impianto del genere incide. Metti il caso che noi avessimo, diciamo, irresponsabilmente o forse ancora più responsabilmente di quello che siamo stati, no? Per fare i nostri interessi, fossimo andati altrove, cosa sarebbe diventato? Un altro stadio, Rocco di Trieste, dove siamo andati un anno fa, abbiamo speso 150.000 euro noi per fare i lavori minimi. È passato un anno, si doveva cercare eventualmente anche quest'anno di qualche partita di farla lì per il fatto che non avevamo posto, eccetera. Siamo andati a visitarlo, un disastro. Questo è quello che andate in giro a vedere poi gli stadi gestiti dall'amministrazione pubblica, la situazione è questa, perché in verità mancano i fondi, o devi aumentare l'IMU e compagnia bella. Bene, quindi quello che, allora, premesso questo, premesso, perché vorrei chiarire che la gente potrebbe dire, ma come mai Pozzo è così insoddisfatto ed è ancora qua? No, Pozzo non è qua. Pozzo ha lasciato ai figli e i figli hanno ancora la volontà, la forza, eccetera, di andare avanti. Pozzo si è ritirato, è qui a dare una mano, perché rimane sempre un tifoso, no? E grazie anche a questo gruppo di lavoro l'Udinese va avanti, è ben considerato anche a livello federale, perché vengono a controllare i conti, eccetera. È una società ben gestita, no? È una società che per le risorse che ha, che sono le risorse del Chievo, non dimentichiamoci, no? Perché poi quando vai ti chiedi, no? Ma come mai vecchi abbonati non si sono riabbonati? Allora hanno fatto una ricerca per capire dove sono gli errori. No, semplicemente dicono non ho le risorse economiche che avevo qualche anno fa. E ti rispondono così, non hanno i soldi per alcuni per abbonarsi. Quindi se noi abbiamo perso alcuni abbonati non è perché non abbiamo, cioè miracoli non possiamo fare, come dice Oleotto, che bisogna dare un sogno. Bisogna prendere Ibrahimovic, va bene questo, Abramovic se no meglio. No? Ecco, allora stiamo anche, quando vi dico la stampa, oh attenzione, io adesso parlo come penso, giusto? Mi assumo le responsabilità personali di quello che dico, non c'entra nessuno di questi signori e non c'entra l'Udinese. Se io critico Fontanini o critico quell'altro qui, Riccardi, come lo farò puntualmente, o Cibischino o Medeossi, dov'è Cibischino? Non c'è, è sparito oggi. Bene, peccato, perché mi piaceva, perché io ho chiamato tutti i politici e che me lo spiegassero. Allora è un atto di viltà non presentarsi qui, però volevo precisare che mi assumo le responsabilità personali di tutto quello che dico,
non c'entra né i miei figli, né l'Udinese, né i dirigenti. Sono cose che dico io, se devo prendere le querele le prendo io e ne rispondo io personalmente. Ecco. Perché io ad esempio me la prendo anche con un direttore di un giornale che per vendere 4 copie in più monta questa bagarre. Abbiamo un po' anche di rispetto anche della gente, anche chi scrive. Cibischino, Medeossi mi attribuiscono di aver profanato le vittime del terremoto. Ma vi rendete conto che viltà è questa? Uno che è stato colpito da questa disgrazia e legge il giornale perché non conosce la storia, non va a leggere le delibere del comune, no? Scusate. Dove il terremoto non c'entra niente. È come dire che io adesso per 4 soldi voglio mettere in vendita le vittime di Re di Puglia. È vergognoso. Che si vergognino tutti quelli che hanno strumentalizzato questo modo di esporre un atto di sponsorizzazione, una cosa normale. È come dire la Ferrari, che è il simbolo italiano, no? Siccome hanno messo tutti questi spot lì, no? Avesse, diciamo, profanato il nome di Ferrari o il nome l'immagine dell'Italia. Noi siamo qui, bisogna essere pratici. Noi dobbiamo far tornare i conti e abbiamo a che fare con la crisi che è latente e reale, perché in effetti sono tante società che non hanno lo sponsor della maglia e hanno poca pubblicità eccetera, e noi facciamo sforzi importanti grazie anche a un bel apparato commerciale montato in questi ultimi anni per aumentare gli introiti che servono per mantenere la squadra, perché se vedete in giro che tutte le piccole società soffrono e alcune chiudono eccetera, vediamo tutto il Veneto, no? Padova non c'è più, vi ricordate? Ecco, un altro eroe friulano, direi Zamparini, era andato a Venezia, voleva fare lo stadio, non ha avuto la fortuna che ho avuto io, tra virgolette, di trovare a un certo punto, dopo tanti anni, un'amministrazione comunale che ha capito la bontà dell'operazione. A Venezia è andato via Zamparini, cosa è successo? Sparito il calcio. Ecco, allora stiamo attenti. Cosa ha guadagnato eventualmente quell'amministrazione? Purtroppo non pagano, perché chi allora non ha dato una mano a chi voleva consolidare una posizione di una città importante con il calcio, che potrebbe essere stato un veicolo ulteriore di pubblicità eccetera, per la negligenza, l'incuria, non so come definire, degli amministratori di allora, il calcio a Venezia è sparito. Ecco. Quindi, vabbè, noi siamo tenaci, se molla il padre, continuano i figli, però non dovete approfittarvi di questa pazienza infinita. Ecco. Quindi, volevo dire, andiamo piano prima di offendere la moralità
delle persone. Ecco. Poi, se vogliamo entrare nell'operazione economica, noi stiamo cercando, appunto, siccome esiste la possibilità di dare una sponsorizzazione anche, che è una cosa anche allo stadio, che è una cosa molto diffusa all'estero e che viene fatta solo da grandi compagnie, Allianz Arena di Monaco o quella di Nizza, no? Sono poi società che fra l'altro, oltre a sponsorizzarti, valorizzano il nome della società, perché giocoforza, quando loro fanno le loro campagne pubblicitarie e hanno investito in queste operazioni che sono investimenti impegnativi, fanno anche dopo una pubblicità a livello mondiale e ha un ritorno pubblicitario ovviamente anche per il Friuli. Poi nessuno ha detto di togliere il nome Friuli. Poi si parla di una trattativa che con tutta la libertà il comune decide se ha interesse magari di prendere i soldi, perché se vuole, io potrei dire, visto che siamo così ricchi che il cittadino dico non andiamo a svenderci, allora con quei soldi possiamo riparare una strada dove io passo sempre, gli ho detto al sindaco, ostia, facciamo una coletta, mi vergogno di essere, di circolare da queste parti perché non vivo in Friuli, io vivo a Barcellona, no? Ecco, vengo qui per vedere voi. Ecco. Allora dico che passando per Viale Tricesimo, da Chiavris, dove io ero nato, a là di Moret, io credo che potrà andare solo il nostro amico Edi Orioli con motocross. Non so se avete mai visto tutti i salti che si devono fare. Non ci sono i soldi. Bene, io dico, volete che lo facciamo fare domani mattina? Lo può fare con i soldi dell'Udinese, dalla sponsorizzazione. Mette a posto 3 chilometri di strade. Cioè, a rifare il manto stradale, per dire. E così un po' dappertutto. Allora mancano i soldi. E allora cosa fa? Si sputa sul denaro. Ma per cosa? Perché non puoi vendermi il Duomo. E chi? E chi ha venduto il Duomo? Allora, evitiamo, non facciamo danni, siamo realisti, diciamo la verità. Perché io dico sempre, il giornalismo non è una cosa da niente, perché scrivete i giornali, però rimangono nella storia effettivamente, perché se io voglio sapere qualcosa della guerra del 15-18, devo prendere i giornali dell'epoca e leggere cosa scrivono, no? E se avessero scritto, non so, che il generale Cadorna era un traditore, oggi si direbbe è un traditore, invece non era un traditore, un po' incapace, no? Perché ti hanno spiegato che ha sbagliato alcune azioni di guerra e Caporetto è successo quello che è successo. E allora cerchiamo di essere rispettosi della cronaca e dire la verità, non strumentalizzarsi per vendere 4 copie in più. L'avevo detto, se avete bisogno di migliorare, diciamo, il livello non so, statistico, ve le comprerò io a titolo personale, dai, ce la faccio ancora. Va bene? Dopo non so se... Vabbè, Fontanini, Riccardi dicono le stesse cose e mi hanno offeso. Cibischino, mi dispiace che non è qui perché dopo tanti anni me ne ha dette di tutti i colori. Io ho detto che sono un buon tempone quando un giorno ho detto guardate che noi abbiamo qui certi giocatori tipo Amoroso che
potrebbero, diciamo, avere anche la storia di Zico, detto un buon tempone, no? Amoroso poi è andato, per considerare il valore avremmo preso 100 milioni a quei tempi, più giocatori eccetera. Un giocatore allora non era proprio una schiappa quando è venuto qui, e dopo vabbè, non ricordiamo Oleotto, perché pochi mesi fa, 2 mesi fa, ha montato una campagna: qua non si compra niente, qua non si fa niente, qua un disastro. E noi abbiamo 2 mesi, lasciateci lavorare, adesso vediamo come va. Noi crediamo di aver fatto una buona squadra, nessun proclama, però rientra, noi siamo soddisfatti del lavoro che abbiamo fatto. Questo è quello che può fare l'Udinese, siamo convinti di affrontare il campionato in forma, diciamo, attrezzata, e di fare un buon campionato, perché se andiamo a analizzare ogni singolo giocatore sono giocatori di valore. Allora perché Oleotto? Lui dice: ma devi regalare un sogno. Ma no, mi colpisce perché, siccome è un giornalista che stimo, perché scrive delle cose che sono contrarie alle sue capacità professionali. Perché lo fa? Ma no, ma lei dica quello che pensa, e non credo che pensa questo, perché è un giornalista intelligente, lo stimo. Anche Cebischino, io l'ho sempre stimato. Dopo è un po' strano, un po' artista, però non giocare con la penna sulla pelle degli altri, quello volevo dire. Scrivi magari di tua madre o di tua zia, quello che vuoi, ma non sulla pelle di gente che non c'entra. Lei è d'accordo? Bene, io forse avevo tante altre cose da dire, però sa, io sono uno così che non sono un oratore, perché ho sempre fatto un altro mestiere, ho pensato a lavorare, ho pensato a dirigere la mia azienda eccetera, e quindi sono così, non dico l'essenziale, ecco. Quindi mi fermo qui, avrei tante altre cose da dire. Grazie. Dottor Rigotto, cosa ha da dire? Ah no, avanti. No, io niente, ho ascoltato anche la sua commozione, insomma, anche sentimento, si vede. Ha risposto a quelli che l'hanno tirata in ballo dal punto di vista politico, anche così sociale. Sì. A tutta questa gente invece che si accoda, come sono dei pecoroni, sono gente che magari lavora troppo col sentimento. Ci ha pensato anche lei, oh, porca miseria, ma forse questo nome significa qualcosa anche per me, al di là di tutto quello che sta facendo, che vale, ha capito il discorso, magari per altre persone anche il nome è importante. Perché? Allora, è chiaro che se lei attribuisse il nome a un ossario, dice: qui noi dobbiamo ricordare lo Stadio Friuli come l'ossario delle vittime del terremoto. Ma non è vero. Per quello mi sono commosso, perché penso a quelli che sono stati colpiti, ai parenti che sono qui, che dicono: ma guarda, da quello che scrive il Oleotto, che non era lui mi pare, era Medeossi che ha scritto, o Cibischino, effettivamente una cosa sacra, il ricordo di tutte queste vittime, viene cancellato con un colpo di spugna per pochi euro. Dopo anche gli euro è relativo, dipende se sono pochi o sono tanti, dipende da come vengono valutati, ma non c'entrano. Ecco, l'atto
Cioè avete diffuso un'informazione fasulla e grave, nel senso che andiamo a toccare il sentimento della gente che ha avuto delle disgrazie incredibili. Perché se sono state 2000 vittime, avrà colpito poi altri 10.000 persone, che sono quelli che sono rimasti. Questo che io dico, non toccate questo. Anche un politico per 4 voti, per farsi vedere, fa queste robe qui. Per favore, questo volevo dirle. Non andiamo mai a speculare su cose di valori troppo importanti per le persone. Ecco. Perché come la vedo io, se credessi a quello che voi avete scritto e se fossi stato colpito da una disgrazia del genere, sarei veramente non arrabbiato, proprio odierei quelle persone che fanno questo. Avrei un odio, stiamo attenti. Cercate di cancellare subito, tirate fuori le delibere e fate capire che invece il terremoto con lo stadio non c'entrava nulla. Questo è importante. Toglietemi quell'etichetta. Ecco. Buongiorno dottor Pozzo, Galanda. Volevo solo chiedere 2 cose. Intanto non entro nel merito, cercherò di essere oggettiva, difatti non ho fatto accuse né niente sui giornali, si è notato, ma sul discorso dell'imprenditoria, no? Cioè, lei ha fatto delle valutazioni a suo tempo sul ristrutturamento, sulla ristrutturazione, su altre scelte. Chiaramente queste valutazioni le ha fatte lei, che sicuramente è un bravo imprenditore, è anni che è nel ramo e le ha fatte lei, quindi saranno evidentemente sa fare le valutazioni meglio di altri. Poi volevo appunto approfittavo dell'occasione anche per ringraziare che come ogni anno in questi giorni appunto ci è arrivato per poter usufruire dell'entrata allo stadio ai consiglieri, quindi volevo appunto approfittare dell'occasione per ringraziare l'Udinese Calcio. E poi io intanto ho guardato le carte, ho qui le delibere con me, quindi posso citare velocemente, rimanendo sempre oggettiva. Estratto Consiglio Comunale 1978, virgolettato, lo stadio viene denominato, virgolette, Stadio Friuli, chiuse virgolette. Delibera 85 del 14/11/2011, Consiglio Comunale. Aperte virgolette, per nessun motivo deve essere modificato il nome maiuscolo Stadio Friuli, chiuse virgolette. Atto di trasferimento del diritto di superficie firmato da Furio Onsel e da Franco Soldati il 29/03/2013 di fronte al notaio Occhialini Persson Occhialini. Apro virgolette, al superficiario non è consentito mutare la denominazione dello Stadio Friuli. Quindi io dico solo questo, lei quando è stato avviato questo processo e quando sono stati fatti gli atti, c'erano determinate clausole che voi sapevate, quindi avete fatto da imprenditore determinate valutazioni, e quindi io questo dico soltanto, che chiaramente le clausole c'erano, non sono state messe in corsa, e secondo me dovevano essere valutate anche secondo un fatto economico. Io ho notato, io sono da poco in politica, sono da 2 anni e mezzo, prima facevo la casalinga e non me ne vergogno, quindi il discorso è questo, ho notato questo però in molti atti in cui mi sono imbattuta, cioè questa volontà a volte che trovo delle cose che si cambiano nel corso del tempo. Tutto qui, grazie. Va bene, nessuno rinnega tutto quello che lei ha detto. Noi infatti stiamo trattando, e il Comune ha la libertà, ovviamente la legge dalla sua parte, per dire no. Noi abbiamo aperto una trattativa, abbiamo detto esiste questa possibilità di sponsorizzare anche lo stadio e di avere dei ulteriori ritorni economici
che sono anche a favore del comune. Se al comune interessa non buttare via questi soldi, visto che avete bisogno di soldi, lo facciamo. Se non gli interessa, però non strumentalizzando, dire questo non si può toccare perché è un luogo sacro, questo che mi ha fatto arrabbiare. Dopo il comune ha la totale libertà di decidere: non abbiamo bisogno di soldi, non ci interessa perché Stadio Friuli rimane, eccetera. Quindi Friuli, tutto questo discorso che secondo me valorizza ulteriormente il marchio Friuli, no? Ecco, questo si fa o non si fa senza offendere le persone. Questo che io volevo dirle. Punto. Ho risposto? Grazie. Sì, buongiorno Presidente, consigliere d'opposizione. Innanzitutto ha perfettamente ragione che coi commenti, le strumentalizzazioni, le critiche si sia esagerato. È tipico di un provincialismo che lei conosce, perché comunque Udine, la provincia di Udine, ci sono dei ragionamenti molto provinciali. Se uno capisce di calcio e conosce il calcio come anche lei, basta che veda la Germania, l'Inghilterra, che sono paesi avanti a noi di 15 anni, 20 anni, come ha citato bene lei l'Allianz Arena. Io sono andato a Monaco varie volte, fai la visita allo stadio, compri il magnete e c'è il magnete sul frigo Allianz Arena. Hanno investito soldi, merchandising, posti di lavoro, economia, stadi pieni, quindi sono molto più avanti di noi. Quindi mi dispiace che si sia veramente esagerato con le critiche, perché è normalissimo che uno possa dire sì, sono d'accordo, no, sono contrario, manteniamo, è normale. Io chiedo a 10 persone, è impossibile che tutte e 10 abbiano la stessa opinione. Quindi mi dispiace che si siano scritte veramente delle esagerazioni. Quindi lei, ovviamente, non devo essere io a dirlo, è solo da ringraziare, è un grande imprenditore, ha fatto grandi cose per l'Udinese. Poi che si possa criticare, eccetera, penso sia legittimo, ma con un certo modo. Quindi purtroppo certi articoli così hanno esagerato. Io non sono contrario, assolutamente, a priori, non sono contrario al cambio di nome, perché nel calcio negli ultimi 30 anni di cose ne sono cambiate, perché se andiamo a vedere la formazione dell'Udinese di domenica, la formazione di 30 anni fa, ci rendiamo conto che è cambiato molto. 30 anni fa giocavano solo 2 stranieri, eccetera, eccetera. Sono cambiate tantissime cose. 2 cose vorrei dire però, secondo me, opinioni. Innanzitutto, se corrisponde al vero, il 10% della famosa somma, eccetera, sicuramente credo che sia poco. 10% è una cifra, è una percentuale, così ho letto, quindi non so se sia vero o meno. Se corrisponde è una al vero, trattativa. è una trattativa. Bene, quindi è aperta. Allora, da rappresentante dei cittadini di Udine, il 10% sicuramente non è una percentuale adeguata. Dopodiché, sempre da rappresentante dei cittadini, vorrei dire, ma se c'è un rapporto amichevole di collaborazione con l'amministrazione, perché ci portiamo dietro da anni certi sospesi col comune di Udine? Perché allora non risolviamo amichevolmente anche quei sospesi? Non so se, io non dico che lei abbia torto, il comune, non entro nel merito. Provi a leggere anche lei, appunto, veda un po'. Però, visto che c'è un rapporto di collaborazione, sì, perché non ci sediamo e risolviamo in maniera, diciamo, amichevole anche certi sospesi che ci portiamo indietro da anni? Però, posso rispondere io su quest'ultimo tema? Grazie intanto per l'intervento. Io sono con lei, risolviamo amichevolmente le cose, però giustamente io lo ricordo agli amici dell'opposizione, ricordatevi che prima o poi andrete a governare anche voi l'amministrazione comunale di Udine, dove c'è, dal mio punto di vista, un ottimo sindaco che ha saputo governare, ma ricordate che i comuni sono governati dai funzionari e dai dirigenti. E quindi in realtà più volte anche con questa amministrazione, nonostante il rapporto amichevole ma in senso buono, cioè di collaborazione, ci siamo scontrati più volte con alcuni dirigenti, non con tutti, che in realtà hanno anteposto sempre
come dire, una volontà di non trovare la quadratura, perché le dico alcuni passaggi, giusto per dire la frase, eravamo presenti in molti. Noi su alcune cifre non vogliamo decidere, che decida il giudice, io non mi assumo la responsabilità. Questo è il livello, e ricordatevi chi sta all'opposizione che un giorno andrà a governare, prima o poi, che questi sono gli strumenti con cui si hanno a che fare, cioè alcuni dirigenti, ripeto non tutti in amministrazione comunale di Udine, perché con alcuni si riesce a trovare una collaborazione, altri ti rispondono, frase che testimonierei davanti a chiunque, io su alcune cose non ho voglia di decidere, decida il giudice, per quello ci troviamo su alcuni punti con l'amministrazione comunale ad andare davanti al giudice, perché la volontà è quella di chiudere qualsiasi naturalmente contenzioso, perché da parte nostra voglia di avere contenziosi, di pagare avvocati e di andare fino in Cassazione non ce n'è. Mi consenta, consigliere Galanda, a me ha fatto piacere che lei abbia menzionato 3 delibere, però a volte io, così per amore della verità, no? Quando anche si menzionano le delibere, allora menzioniamole tutte fino in fondo. Oltre a non voler fare una lezione di italiano, perché io italianista non sono, però mi si consenta di dire che la denominazione di un luogo non è l'individuazione fisica del nome comune, perché allora tipo Piazza Matteotti non è che la denominazione è Piazza Matteotti, è Matteotti, oppure il Palasport Carnera non si chiama Palasport Carnera, Palasport individua il luogo fisico, poi c'è il nome proprio, quindi Carnera che ricorda il grande pugile, come Friuli, stadio è un'indicazione del luogo fisico, la denominazione è la parola Friuli. Ma visto che lei ha menzionato correttamente la famosa delibera del 78, e io sulla commozione del Presidente, e non solo c'è commozione, che io appunto mi ha fatto commuovere tra l'altro anche me, ma c'è anche un po' la rabbia a volte, che non c'è questa capacità e, passatemi il termine, umiltà di chi la pensa diversamente, di dire a volte che effettivamente la tesi opposta, in questo caso la tesi che porterebbe a avere una sponsorizzazione sul nome Friuli, faccia dire che ad esempio la delibera che lei ha riportato, però io ce l'ho qui e gliela voglio leggere perché è importante, giusto per essere chiari fino in fondo, è vero che parla di denominazione Stadio Friuli, ma sicuramente lei l'ha letta, e in queste famose 5 pagine di lunghissima discussione fatte al cospetto di grandissimi personaggi, perché un tempo era un consiglio comunale, ricordo gli Snyder, Lino Command, lo stesso Candolini, era un consiglio comunale con personalità di prestigio della comunità di allora. 5 pagine in realtà di quella discussione furono tutte incentrate, tutte ripeto, sulla discussione sta Stadio Friuli e Stadio del Friuli. In quella delibera non viene menzionato una volta, ma che fosse una volta, i concetti di friulanità, i concetti appunto di terremoto, di defunti del terremoto, ma l'unica menzione che viene fatta, ma diciamolo una volta per tutte anche su questa cosa, poi per piacere non mi si venga a dire qualcuno che non vuole riconoscere mai la verità dell'altro, addirittura mi ha detto che non sono state riportate tutte le discussioni in quel Consiglio Comunale. Non può essere, no? Perché voglio dire, 5 pagine di delibera riportante la discussione sul DEL, se qualcuno avesse fatto un intervento importante sul discorso di finalità di tradizione, sicuramente sarebbe stato riportato. La motivazione, la leggo testuale: ritenendo infine di far luogo alla denominazione del nuovo stadio comunale, riconoscendoli con la intitolazione al Friuli la funzione di servizio per l'intera comunità regionale. Questa è la motivazione che nel 1978, questa è la delibera, portò al nome Stadio Friuli. Quindi anche questo, e quindi anch'io mi associo, perché passatemi, io non ne parlerò mai più, però risollevare anche una questione di un dramma così, tra l'altro impotente, perché il terremoto, lo sappiamo, è un dramma impotente, 1000 furono i morti circa, è davvero, passatemi il termine, ignobile risollevare e rispolverare la memoria di queste persone, non riconoscendo quella che poi è la verità storica e documentata. Quello è
E consentitemi, tra l'altro, avendo poi dopo 40 anni questa società, grazie alla determinazione, io dico sempre di due uomini, da una parte di Giampaolo Pozzo, dall'altra di un sindaco che alla fine in 10 anni hanno voluto con la loro determinazione portare, mettendoci poi dei soldini che sono tutti privati, ricordiamoci, non pubblici, forse così dopo 40 anni è stato, come dire, rimarcato questa funzione, perché alla fine uno stadio vetusto, vecchio, è stato ristrutturato, lo vedete tutti, è considerato un modello non solo regionale, non solo nazionale, ma europeo, e quindi questi sono i concetti che probabilmente, andando incontro al discorso di modernità, e modernità in uno stadio, in tutti gli stadi europei e mondiali, in America è così, in Russia è così, in Europa è così, tutti gli stadi moderni hanno comunque una sponsorizzazione, e la dimostrazione, chiamandolo non solo Dacia Arena o quello che sarà, e lasciando la parola a Friuli, è la corretta sposalizio tra quello che è anche questo stadio, che ha mantenuto in piedi l'arco, quindi la tradizione, la storia, la fortezza dei friulani, ma ha messo assieme la modernità, che è la parte nuova. La stessa cosa viene rimarcata con una, tra virgolette, nuova denominazione, e non voglio usare questo termine perché sennò dopo viene sempre fraintesa, con una sponsorizzazione accanto al nome Friuli. Era questo quello che volevo dire. Grazie. Sì, io capisco la sua interpretazione dell'atto, che appunto ce li ho anch'io qua tutti e tre. Volevo solo dirle una cosa, appunto, si dice che negli atti anche una virgola ha la sua importanza, non ci credevo, ma invece a volte è così. Il risultato di queste pagine di discussione, comunque, dopo un emendamento anche di un consigliere, risulta questo: lo stadio viene denominato, aperte virgolette, maiuscolo, stadio, maiuscolo, Friuli, chiuse virgolette, e nell'atto successivo si evidenzia, del 2011, è evidenziato proprio stadio Friuli in maiuscolo. Quindi secondo me, io adesso ho chiesto il parere anche al segretario generale del Comune di Udine e anche all'avvocato, al dirigente dell'avvocatura del Comune di Udine, e sono in attesa di questi pareri, perché avrei piacere di sentire anche la loro opinione. Allora, quello che io dicevo, senza mettere in mezzo vittime del terremoto o quant'altro, era solo questo, oggettivamente, che quando si è proceduto a un percorso, questi erano i termini, queste erano le parole sugli atti. Quindi secondo me il percorso economico ha seguito un determinato ragionamento e determinate clausole, chiamiamo così. Quindi a questo punto la faccenda della sponsorizzazione, a mio avviso, esula da questo, nel senso che quella volta si sapeva già a priori, quando è partito questo processo, che il nome, in teoria, secondo queste carte, adesso aspettiamo il parere, sarebbe stato quello. Io questo analizzavo e basta, tutto qui. Dopo io non voglio discutere, però ascoltiamoci, no? Infatti anche il Presidente Pozzo dice sì, infatti è una trattativa, sappiamo tutte queste cose, tant'è che c'è una trattativa con l'amministrazione comunale dove si mettono sul piatto, quindi non continuiamo a dire quello che è stato fatto, perché mi deve consentire, non voglio tirare fuori animali, però almeno solo un paracarro non cambia idea, no? Normalmente l'evoluzione umana e l'evoluzione delle trattative, l'evoluzione della storia porta a dire, credo, solo un testardo, uno che non vuole cambiare idea, dice ho fatto così, rimane così. È una trattativa, infatti non è che Udinese Calcio adesso cambia il nome, chi se ne frega. Ha messo in piedi la trattativa, ha fatto delle richieste all'amministrazione comunale, c'è una discussione in corso e la discussione porterà dei risultati. Quindi se continuiamo a dire ma nel 2011 è stato così, nel 76 è stato detto così, perfetto, nella vita non cambieremo mai nulla, ma nell'ambito di un ragionamento, credo anche conveniente e ragionevole per tutti, c'è una trattativa in corso, ragioneremo, troveremo un punto di equilibrio, perché sennò nella vita credo non si riuscirà mai ad evolvere e a fare nessun passo in avanti. Pittoni. Grazie. Allora, personalmente non ho mai parlato di sacralità, però dovrà ammettere che c'è un sentire comune che va in direzione diametralmente opposta alla proposta di Udinese Calcio. Lei prima ha portato l'esempio della Ferrari. Ecco, provi a immaginare quale sollevazione ci sarebbe se il nome fosse modificato in Fiat Ferrari. Grazie.
ribadisco quello che l'ho detto prima, il nome Friuli non viene tolto. E quindi, allora, voglio prima di tutto fare quella premessa della sacralità. Tolta questa, che diventa, diciamo, uno stadio come tutti gli altri, dove esiste, diciamo, sì, quelle condizioni che abbiamo letto, che si chiama Stadio Friuli e che il nome è quello, e che se si deve modificare ovviamente si deve passare tramite un consiglio comunale, eccetera, e deciderà il consiglio comunale se ha interesse o meno a fare l'operazione. Ecco. Quindi io direi lasciamo perdere i sentimenti che non esistono legati a questo nome. Questo è il punto, cioè quello che a me preoccupava, una volta che abbiamo chiarito che effettivamente lo Stadio Friuli non ha nulla a che fare con le vittime del terremoto e con nessun'altra vittima, è uno stadio normale come il Carnera, come sono tutti gli stadi del Friuli, qua non so, Rizzila, non so dove, là, le altre che avranno altri nomi, eccetera. E quindi se il comune ha interesse economico a farlo, lo faccia, che non ha mai regalato nulla e nessuno pretende regali. Se non lo desidera fare, chiuso lì il discorso, senza insulti morali per nessuno. Questo è il concetto. Ci sono altre domande? Altri interventi? Sì. Volevo solamente aggiungere una cosa. L'Udinese, la famiglia Pozzo, è stata attaccata anche per la poca friulanità che ha la società loro stessi. Questa è un'altra falsità. Quanto l'Udinese Calcio da anni ha sviluppato anche con degli enti regionali la possibilità a tutti i friulani di leggere in friulano il nostro sito. Non lo è più da circa 2 anni, perché l'Arlef, che era la società preposta a sviluppare questa cosa, non è riuscita e non aveva gli addetti per quanto riguarda per riuscire a sistemare questo sito. Noi ci prendiamo l'impegno assieme all'Arlef di sviluppare questa cosa. Quindi anche questo discorso di friulanità, poca friulanità dell'Udinese o della famiglia Pozzo è assolutamente non vera, tutt'altro. La famiglia Pozzo, i figli, pur non essendo qui, sono tutti legati alla bandiera del Friuli. Quello che ho detto prima dello stadio, che potevamo fare lo stadio da un'altra parte, è sintomo della friulanità e della voglia di fare del calcio qui. La famiglia Pozzo potrebbe tranquillamente prendere e andare a fare questo business in qualsiasi altra città al di fuori di Udine. E senza la famiglia Pozzo l'Udinese Calcio ha chiuso. Quindi dobbiamo ricordarci bene queste cose. Il Presidente ha ben detto prima tutte le difficoltà che abbiamo passato, perché le ho passate io, le ha passate il dottor Rigotto, le ha passate il dottor Colavino, le abbiamo passate tutti. Io sono qui da 15 anni e da 15 anni ho passato tutte queste problematiche e non è stato facile per nessuno, è stato sempre più difficile. Però veramente bisogna ricondurre tutto alla normalità e non accusare persone di cose che non hanno fatto. Quindi dobbiamo solo ed esclusivamente dire grazie alla famiglia, alla signora Linda, a Gino e a Magda per tutto quello che hanno fatto per noi qui in Friuli Venezia Giulia, noi dirigenti compresi. Senz'altro il nostro Presidente merita un pranzo che offro io oggi. Bene, volevo solo
sempre per ritornare nell'argomento giornalistico, io non so che tipo di il giornalista, che tipo di formazione ha, so che fate, sono degli studi specifici e quindi direi che è bene applicarli rigorosamente quegli studi per comportarsi in modo che la gente, perché noi un po' in Italia abbiamo un po' rovinato l'immagine del paese, che il paese non è, all'estero pensa che siamo un'altra roba, ma in realtà è ancora un paese sano, con tutte le problematiche che abbiamo. Allora con ciò volevo collegarmi al fatto del Friuli. Io sono nato 74 anni fa e ho buona memoria, che mi ricordo che ero bambino da 5-6 anni e mi ricordo la miseria che era in questa regione, perché era sempre stata una regione, diciamo, ai confini. Ricordiamo che anche l'autostrada è stato l'ultimo, prima hanno fatto Basilicata e poi hanno fatto Udine come collegamento autostradale, e mi ricordo per arrivare da Mestre a Udine ci mettevo 2 ore e rischiando anche la pelle, no? Se andava bene, se no ci mettevi anche 3 ore, camions, eccetera eccetera. Sono testimone di uno sviluppo incredibile voluto dai friulani, perché la terra non ci ha aiutato, perché eravamo ai margini di tutto, no? Non eravamo in Lombardia, eravamo in Friuli, quindi ai margini di tutto, difficoltà nei trasporti, difficoltà in tutto, e siamo riusciti a fare industria, siamo riusciti a sviluppare, diciamo, tutte le varie attività economiche, commerciali, eccetera. È diventata, diciamo, una regione rispettata, importante per tutto quello che hanno fatto i friulani. Allora dico, anche i giornali si abituino un po' a valorizzare, diciamo, quello che noi friulani abbiamo fatto. Inutile sempre andare a cercare lo scandalo, no? Perché io ribadisco quel concetto, forse è un concetto commerciale, perché la gente è incuriosita a leggere brutte cose, eccetera, però credo che si può fare giornalismo anche come lo fanno all'estero, con tanto rispetto. Guardiamo i francesi hanno più difficoltà di noi sotto il profilo economico, eccetera, certamente c'erano di più, però lavano i panni sporchi in casa. Noi invece, per vendere, che tutti i giorni non è solo il giornale che parlavo prima, no? Ma è perché il direttore è una persona preparata, viene da altre realtà importanti e quindi se è venuto qui ha importato, diciamo, certi concetti che sono italiani, dovrebbe dimenticarseli. In Friuli lavoriamo in modo di essere solidali tra di noi, di volerci un po' più bene e di aiutarci, di essere meno individualisti, meno invidie, meno cose. Sono anche questi mezzi di comunicazione che devono aiutare la gente a non disinformare, aiutarli a convivere in maniera civile. Io non avrei altro da dire, vi ringrazio della pazienza che avete avuto e vi saluto. Io posso chiedere solo una cosa brevissima, visto che c'era stato comunque lo striscione, una protesta, solo se avete incontrato i tifosi e striscione, fra l'altro, mi scusi l'interruzione, io l'ho visto sul giornale, ho chiesto qui, ma dov'è striscione? Nessuno l'abbiamo visto, alla mattina non c'era più, quindi l'hanno messo, hanno fotografato e l'hanno tolto. Questa è la verità, ma non so chi, perché vorrei sapere anche chi l'ha messo. Ma voi avete incontrato, cioè corrisponde a vero che avete incontrato poi i rappresentanti della tifoseria o no, e cosa è uscito questo? Certo, abbiamo fatto... abbiamo incontrato i rappresentanti dei tifosi, abbiamo fatto durante questa settimana più incontri, non ultimo ieri sera, perché ritenevamo corretto durante questa settimana, dove tanta confusione
è stata fatta dare delle spiegazioni ai tifosi. Operazione poi che si voleva concludere oggi appunto con la conferenza stampa del Presidente, che ovviamente a 360 gradi ha spiegato quello che è il suo pensiero. L'esito è stato positivo, nel senso che i tifosi hanno compreso quello che erano le idee della società. È chiaro che in taluni casi si rimane anche su posizioni distinte, ognuno è libero di difendere le proprie idee, però il compito degli incontri di questi giorni non era quello di fare dei sondaggi, ma era quello di dare delle spiegazioni, e noi questo è quello che abbiamo fatto. Sì, scusate, solo una cosa mi sono dimenticato prima, tralasciando queste accuse di basso livello eccetera. Io fossi presidente, a mera considerazione personale, forse sarei più dispiaciuto un po' del numero di nuovi abbonati di quest'anno. Perché? Perché dopo aver fatto un investimento così importante, quindi uno stadio finalmente moderno, europeo, nuovo, ci sia un numero intorno ai 10.000, non lo so, così basso, io fossi presidente, fossi Parampozzo, sarei deluso di questo e mi impegnerei, vorrei capire perché questa disaffezione. Il primo anno con uno stadio così nuovo è bello, perché dei numeri così mediocri, perché 2 anni fa erano 10.500 e 600, 3 anni fa, quindi non un secolo fa, erano 15.000. D'accordo che c'erano delle agevolazioni per i ragazzi, i bambini, i ragazzi, eccetera, così, però erano 15.000, forse venivano quanti? 12.000, 12.500? Quindi sinceramente, da tifoso, da presidente, eccetera, punterei più a capire, ad avvicinare le persone, perché il calcio, se non ci sono i tifosi, non è più quello spettacolo, non è più bello. O mettiamo dei pupazzi, è diverso, quindi anche il Parampozzo, ci fosse uno stadio bellissimo ma senza tifosi non sarebbe uno spettacolo. Lei Grazie. ha ragione quando dice che i tifosi in uno stadio per la squadra di casa sono fondamentali, assolutamente, e tutto il sacrificio è stato fatto soprattutto anche a questo scopo, che abbia questa società una continuità di alto livello. Cioè, per rimanere in Serie A bisogna avere tutti questi ingredienti, perché altrimenti viene meno sia l'interesse dei giocatori, perché fino a qui i giocatori rimangono volentieri a Udine perché trovano un'organizzazione, una società che cerca di non far mancare nulla, eccetera. Anche la squadra, anche i giocatori apprezzano molto il fatto di giocare in uno stadio nuovo. Cioè, ecco, adesso premesso che io sono soddisfatto e possiamo essere soddisfatti dei risultati, no? 10.000, lei deve tenere presente che noi abbiamo fatto anche un sondaggio, lei ha fatto delle valutazioni intelligenti, ha detto beh, come mai non rispetto ai 15.000 eccetera non andate a avvicinare e capire perché non vengono, l'avevo detto prima. Tutti hanno detto purtroppo la situazione economica non è più quella di una volta, e quindi uno credo sia sincero quando ripetutamente dicono questo. Non potrebbero dire, invece di usare un termine umiliante, che non ho più soldi, non potrebbero dire guardi, avete fatto uno spettacolo e abbiamo seguito le orme di Oleotto, no, a forza di martellare anni abbiamo seguito quello che ha detto Oleotto. Io adesso devo ricordarvi un'altra cosa, detto tra di noi, che il compianto, parlo del compianto Casarsa, in quale allora era Telefriuli, non aveva allora i mezzi che hanno oggi e con poco doveva arrangiarsi a fare la televisione, e allora lui si metteva fuori dallo stadio, no? E intervistava, o nello stadio intervistava certe persone magari anche facoltose che poi gli davano una sponsorizzazione, e questi personaggi che
mi ricordo perfettamente i nomi eccetera, non ve li dico ma ve li ricorderete, no? Qualche imprenditore più o meno importante di Manzano ad esempio, no? Dopo gli dava la sponsorizzazione e lui dava l'intervista, cioè, questo qua per darsi importanza, per fare vedere che il palato era raffinato eccetera, no? Se c'è uno schifo, una partita, io gli dicevo sempre che eravamo all'inizio a casarsi, diceva guarda, stai facendo un lavoro, no? Che avrei fatto perdere 4-5 mila, perché uno guardando Telefriuli allora, no? E dice quello è un inferno, che spettacolo è, non vado a vedere la partita, e allora c'ho forza anche di martellare, anche questo aiuta, hai capito? Però non credo tanto questo, noi siamo fiduciosi, siamo contenti di questo zoccolo duro, 10.000 gli vogliamo bene, ce li teniamo stretti, e adesso un po' alla volta, perché lo stadio non è finito, no? Vedrete che adesso facciamo tutta una serie di servizi di ospitalità eccetera, perché la volontà è di portare allo spettacolo non solo calcistico ma di poter fare un bel pomeriggio, diciamo, allo stadio, e quindi dobbiamo dare anche tutta una serie di alternative anche alla pura partita, e si sta lavorando in questo senso. Poi per quanto riguarda il resto non è ancora finita, le tribune, faremo cose che dovrebbero essere ancora più interessanti per portare la gente allo stadio. Stiamo migliorando l'hospitality anche per gli imprenditori eccetera, che diventi anche un business center, che almeno dice va bene, io la domenica mi porto un cliente, i skybox eccetera hanno già avuto i loro risultati, quindi c'è ancora molto da fare, noi siamo contenti di tutto, quello che abbiamo ottenuto siamo contenti, ecco. Abbiamo appunto, se qualcuno vuole sponsorizzare lo stadio vuol dire che è stato creato interesse, se qualcuno vuol partecipare anche all'hospitality, che sono aziende internazionali, no? Come abbiamo Infrom che fa la pubblicità cartellonistica, che è un'azienda addirittura di capitale cinese attualmente, quindi una multinazionale, se si interessa all'Udinese vuol dire che l'Udinese ha un futuro, è questo che mi dà la tranquillità, la serenità, che vorrei dopo tanti anni. Io sono affezionato a questa cosa, anche se vi dico che io personalmente sono stufo, no? E che diciamo le decisioni e le volontà vengono decise dai figli, no? Ma rimango sempre un tifoso radicato a questa terra, voglio bene al Friuli per tutto quello che ha fatto il Friuli, ovvero tutto quello che hanno fatto i friulani nella mia esperienza. Le ho detto, ero bambino che tutti morivano di fame, ma tutti dovevano andare in Svizzera, in Australia, in Canada eccetera, perché non riuscivi a sopravvivere qui, e adesso stiamo bene. Si potrebbe star meglio perché, d'accordo, è stato fatto qualche errore politico eccetera, però non è nulla di compromesso. Piano piano, dopo avremo anche capito, anche i politici avranno capito gli errori che sono stati fatti, ecco, perché non c'è motivo di delocalizzare la produzione, perché io in Cina sono stato 15 anni fa, vedete, ho detto questa situazione qui ritornerà come il Giappone. Il Giappone, quando ero bambino, aveva invaso il pericolo giallo, aveva invaso l'America, l'Europa con le moto, con tutte quelle robe lì, poi si è normalizzata la situazione, cioè, quindi il Friuli teniamocelo stretto, vogliamoci bene, questo è, perché abbiamo fatto vedere che siamo una popolazione seria che lavora eccetera, però anche un po' ingenui, ci lasciamo un po' fregare quando dobbiamo andare a votare, alle volte ci fregano, perché siamo un po' ingenui, tutto qui, chiudo quell'argomento, va bene?
del nuovo stadio comunale, riconoscendoli con la intitolazione al Friuli la funzione di servizio per l'intera comunità regionale. Questa è la motivazione che nel 1978, questa è la delibera, portò al nome Stadio Friuli. Quindi anche questo, e quindi anch'io mi associo, perché passatemi, io non ne parlerò mai più, però risollevare anche una questione di un dramma così, tra l'altro impotente, perché il terremoto, lo sappiamo, è un dramma impotente, 1000 furono i morti circa, è davvero, passatemi il termine, ignobile risollevare e rispolverare la memoria di queste persone non riconoscendo quella che poi è la verità storica e documentata. Quello è, e consentitemi tra l'altro, avendo poi dopo 40 anni questa società, grazie alla determinazione, io dico sempre, di due uomini, da una parte di Giampaolo Pozzo, dall'altra di un sindaco che alla fine in 10 anni hanno voluto con la loro determinazione portare, mettendoci poi dei soldini che sono tutti privati, ricordiamoci, non pubblici, forse così dopo 40 anni è stato, come dire, rimarcato questa funzione, perché alla fine uno stadio vetusto, vecchio, è stato ristrutturato, lo vedete tutti, è considerato un modello non solo regionale, non solo nazionale, ma europeo, e quindi questi sono i concetti che probabilmente, andando incontro al discorso di modernità, e modernità in uno stadio, in tutti gli stadi europei e mondiali, in America è così, in Russia è così, in Europa è così, tutti gli stadi moderni hanno comunque una sponsorizzazione, e la dimostrazione, chiamandolo non solo Dacia Arena o quello che sarà, e lasciando la parola Friuli, è la corretta sposalizio tra quello che è anche questo stadio, che ha mantenuto in piedi l'arco, quindi la tradizione, la storia, la fortezza dei friulani, ma ha messo assieme la modernità, che è la parte nuova. La stessa cosa viene rimarcata con una, tra virgolette, nuova denominazione, e non voglio usare questo termine perché sennò dopo viene sempre fraintesa, con una sponsorizzazione accanto al nome Friuli. Era questo quello che volevo dire. Grazie. Sì, io capisco la sua interpretazione dell'atto, che appunto ce li ho anch'io qua tutti e tre. Volevo solo dirle una cosa, appunto, si dice che negli atti anche una virgola ha la sua importanza, non ci credevo, ma invece a volte è così. Il risultato di queste pagine di discussione, comunque, dopo un emendamento anche di un consigliere, risulta questo: lo stadio viene denominato, aperte virgolette, maiuscolo, stadio, maiuscolo, Friuli, chiuse virgolette, e nell'atto successivo si evidenzia, del 2011, è evidenziato proprio stadio Friuli in maiuscolo. Quindi secondo me, io adesso ho chiesto il parere anche al segretario generale del Comune di Udine e anche all'avvocato, al dirigente dell'avvocatura del Comune di Udine, e sono in attesa di questi pareri, perché avrei piacere di sentire anche la loro opinione. Allora, quello che io dicevo, senza mettere in mezzo vittime del terremoto o quant'altro, era solo questo, oggettivamente, che quando si è proceduto a un percorso, questi erano i termini, queste erano le parole sugli atti. Quindi secondo me il percorso economico ha seguito un determinato ragionamento e determinate clausole, chiamiamo così. Quindi a questo punto la faccenda della sponsorizzazione, a mio avviso, esula da questo, nel senso che quella volta si sapeva già a priori, quando è partito questo processo, che il nome, in teoria, secondo queste carte, adesso aspettiamo il parere, sarebbe stato quello. Io questo analizzavo e basta, tutto qui. Dopo io non voglio discutere, però ascoltiamoci, no? Infatti anche il Presidente Pozzo dice sì, infatti è una trattativa, sappiamo tutte queste cose, tant'è che c'è una trattativa con l'amministrazione comunale dove si mettono sul piatto, quindi non continuiamo a dire quello che è stato fatto, perché mi deve consentire, non voglio tirare fuori animali, però almeno solo un paracarro non cambia idea, no? Normalmente l'evoluzione umana e l'evoluzione delle trattative, l'evoluzione della storia porta a dire, credo, solo un testardo, uno che non vuole cambiare idea, dice ho fatto così, rimane così. È una trattativa, infatti non è che Udinese Calcio adesso cambia il nome, chi se ne frega.
ha messo in piedi la trattativa, ha fatto delle richieste all'amministrazione comunale, c'è una discussione in corso e la discussione porterà dei risultati. Quindi se continuiamo a dire ma nel 2011 è stato così, nel 76 è stato detto così, perfetto, nella vita non cambieremo mai nulla, ma nell'ambito di un ragionamento, credo anche conveniente e ragionevole per tutti, c'è una trattativa in corso, ragioneremo, troveremo un punto di equilibrio, perché sennò nella vita credo non si riuscirà mai ad evolvere e a fare nessun passo in avanti. Pittoni. Grazie. Allora, personalmente non ho mai parlato di sacralità, però dovrà ammettere che c'è un sentire comune che va in direzione diametralmente opposta alla proposta di Udinese Calcio. Lei prima ha portato l'esempio della Ferrari. Ecco, provi a immaginare quale sollevazione ci sarebbe se il nome fosse modificato in Fiat Ferrari. Grazie. Ribadisco quello che l'ho detto prima, il nome Friuli non viene tolto e quindi allora voglio prima di tutto fare quella premessa della sacralità. Tolta questa che diventa diciamo uno stadio come tutti gli altri, dove esiste diciamo sì quelle condizioni che abbiamo letto, che si chiama Stadio Friuli e che il nome è quello, e che se si deve modificare ovviamente si deve passare tramite un consiglio comunale eccetera, e deciderà il consiglio comunale se ha interesse o meno a fare l'operazione. Ecco. Quindi io direi lasciamo perdere i sentimenti che non esistono legati a questo nome. Questo è il punto, cioè quello che a me preoccupava, una volta che abbiamo chiarito che effettivamente lo Stadio Friuli non ha nulla a che fare con le vittime del terremoto e con nessun'altra vittima, è uno stadio normale come il Carnera, come sono tutti gli stadi del Friuli, qua non so, Rizzila, non so dove, là, gli altri che avranno altri nomi, eccetera. E quindi se il comune ha interesse economico a farlo, lo faccia, che non ha mai regalato nulla e nessuno pretende regali. Se non lo desidera fare, chiuso lì il discorso, senza insulti morali per nessuno. Questo è il concetto. Ci sono altre domande? Altri interventi? Sì. Volevo solamente aggiungere una cosa. L'Udinese, la famiglia Pozzo, è stata attaccata anche per la poca friulanità che ha la società loro stessi. Questa è un'altra falsità. Quanto l'Udinese Calcio da anni ha sviluppato anche con degli enti regionali la possibilità a tutti i friulani di leggere in friulano il nostro sito. Non lo è più da circa 2 anni, perché l'Arlef, che era la società preposta a sviluppare questa cosa, non è riuscita e non aveva gli addetti per quanto riguarda per riuscire a sistemare questo sito. Noi ci prendiamo l'impegno assieme all'Arlef di sviluppare questa cosa. Quindi anche questo discorso di friulanità, poca friulanità dell'Udinese o della famiglia Pozzo è assolutamente non vera, tutt'altro. La famiglia Pozzo, i figli, pur non essendo qui, sono tutti legati alla bandiera del Friuli. Quello che ho detto prima dello stadio, che potevamo fare lo stadio da un'altra parte, è sintomo della friulanità e della voglia di fare del calcio qui. La famiglia Pozzo potrebbe tranquillamente prendere e andare a fare questo business in qualsiasi altra città al di fuori di Udine, e senza la famiglia Pozzo l'Udinese Calcio ha chiuso. Quindi dobbiamo ricordarci bene queste cose. Il Presidente ha ben detto prima tutte le difficoltà
che abbiamo passato, perché le ho passate io, le ha passate il dottor Rigotto, le ha passate il dottor Colavino, le abbiamo passate tutti. Io sono qui da 15 anni e da 15 anni ho passato tutte queste problematiche e non è stato facile per nessuno, è stato sempre più difficile. Però veramente bisogna ricondurre tutto alla normalità e non accusare persone di cose che non hanno fatto. Quindi dobbiamo solo ed esclusivamente dire grazie alla famiglia, alla signora Linda, a Gino e a Magda per tutto quello che hanno fatto per noi qui in Friuli Venezia Giulia, noi dirigenti compresi. Senz'altro il nostro Presidente merita un pranzo, che offro io oggi. Bene, volevo solo, sempre per ritornare nell'argomento giornalistico, io non so che tipo il giornalista, che tipo di formazione ha, so che fate, sono degli studi specifici e quindi direi che è bene applicarli rigorosamente quegli studi per comportarsi in modo che la gente, perché noi un po' in Italia abbiamo un po' rovinato l'immagine del paese, che il paese non è all'estero, pensa che siamo un'altra roba, ma in realtà è ancora un paese sano, con tutte le problematiche che abbiamo. Allora con ciò volevo collegarmi al fatto del Friuli. Io sono nato 74 anni fa e ho buona memoria, che mi ricordo che ero bambino da 5-6 anni e mi ricordo la miseria che era in questa regione, perché era sempre stata una regione, diciamo, ai confini. Ricordiamo che anche l'autostrada è stato l'ultimo, prima hanno fatto Basilicata e poi hanno fatto Udine come collegamento. Degli amministratori di allora il calcio a Venezia è sparito. Ecco. Quindi, vabbè, noi siamo tenaci, se molla il padre continuano i figli, però non dovete approfittarvi di questa pazienza infinita. Ecco. Quindi volevo dire, andiamo piano prima di offendere la moralità delle persone. Ecco. Poi, se vogliamo entrare nell'operazione economica, noi stiamo cercando, appunto, siccome esiste la possibilità di dare una sponsorizzazione anche, che è una cosa anche allo stadio, che è una cosa molto diffusa all'estero e che viene fatta solo da grandi compagnie, Allianz Arena di Monaco o quella di Nizza, no? Sono poi società che fra l'altro, oltre a sponsorizzarti, valorizzano il nome della società, perché giocoforza, quando loro fanno le loro campagne pubblicitarie e hanno investito in queste operazioni che sono investimenti impegnativi, fanno anche dopo una pubblicità a livello mondiale e ha un ritorno pubblicitario ovviamente anche per il Friuli. Poi nessuno ha detto di togliere il nome Friuli. Poi si parla di una trattativa che con tutta la libertà il comune decide se ha interesse magari di prendere i soldi, perché se vuole, io potrei dire, visto che siamo così ricchi che il cittadino dice non andiamo a svenderci, allora con quei soldi possiamo riparare una strada dove io passo sempre, gli ho detto al sindaco, ostia, facciamo una coletta, mi vergogno di essere, di circolare da queste parti perché non vivo in Friuli, io vivo a Barcellona,
no? Ecco, vengo qui per vedere voi. Ecco. Allora dico che passando per Viale Tricesimo, da Chiavris, dove io ero nato, a di Moret, io credo che potrà andare solo il nostro amico Edi Orioli con motocross. Non so se avete mai visto tutti i salti che si devono fare. Non ci sono i soldi. Bene, io dico, volete che lo facciamo fare domani mattina? Lo può fare con i soldi dell'Udinese, dalla sponsorizzazione. Mette a posto 3 chilometri di strade. Cioè, a rifare il manto stradale, per dire. E così un po' dappertutto. Allora mancano i soldi. E allora cosa fa? Si sputa sul denaro. Ma per cosa? Perché non puoi vendermi il Duomo. E chi? E chi ha venduto il Duomo? Allora, evitiamo, non facciamo danni, siamo realisti, diciamo la verità. Perché io dico sempre, il giornalismo non è una cosa da niente, perché scrivete i giornali, però rimangono nella storia effettivamente, perché se io voglio sapere qualcosa della guerra del 15-18, devo prendere i giornali dell'epoca e leggere cosa scrivono, no? E se avessero scritto, non so, che il generale Cadorna era un traditore, oggi si direbbe è un traditore, invece non era un traditore, un po' incapace, no? Perché ti hanno spiegato che ha sbagliato alcune azioni di guerra e Caporetto è successo quello che è successo. E allora cerchiamo di essere rispettosi della cronaca e dire la verità, non strumentalizzarsi per vendere 4 copie in più. L'avevo detto, se avete bisogno di migliorare, diciamo, il livello non so, statistico, ve le comprerò io a titolo personale, dai, ce la faccio ancora. Va bene. Dopo non so se... Vabbè, Fontanini, Riccardi dicono le stesse cose e mi hanno offeso. E Cibischino, mi dispiace che non è qui perché dopo tanti anni me ne ha dette di tutti i colori. Io ho detto che sono un buon tempone quando un giorno ho detto guardate che noi abbiamo qui certi giocatori tipo Amoroso che potrebbero, diciamo, avere anche la storia di Zico. Ho detto un buon tempone, no? Amoroso poi è andato per considerare il valore avremmo preso 100 milioni a quei tempi, più giocatori eccetera. Un giocatore allora non era proprio una schiappa quando è venuto qui. E dopo vabbè, non ricordiamo Oleotto, perché pochi mesi fa, 2 mesi fa, ha montato una campagna, qua non si compra niente, qua non si fa niente, qua un disastro. E noi abbiamo 2 mesi, lasciateci lavorare, adesso vediamo come va. Noi crediamo di aver fatto una buona squadra, nessun proclama, però rientra, noi siamo soddisfatti del lavoro che abbiamo fatto. Questo è quello che può fare l'Udinese, siamo convinti di affrontare il campionato in forma, diciamo, attrezzata e di fare un buon campionato. Perché se andiamo a analizzare ogni singolo giocatore, sono giocatori di valore. Allora perché Oleotto? Lui dice, ma devi regalare un sogno. Ma no, mi colpisce perché siccome è un giornalista che stimo, perché scrive delle cose che sono contrarie alle sue capacità professionali. Perché lo fa? Ma no, ma lei dica quello che pensa e non credo che pensa questo, perché è un giornalista intelligente, lo stimo. Anche Cebischino, io l'ho sempre stimato. Dopo è un po' strano, un po' artista,
Però non giocare con la penna sulla pelle degli altri, quello volevo dire. Scrivi magari di tua madre o di tua zia, quello che vuoi, ma non sulla pelle di gente che non c'entra. Lei è d'accordo? Bene, io forse avevo tante altre cose da dire, però sa, io sono uno così che non sono un oratore perché ho sempre fatto un altro mestiere, ho pensato a lavorare, ho pensato a dirigere la mia azienda, eccetera, e quindi sono così. Non dico l'essenziale, ecco. Quindi mi fermo qui, avrei tante altre cose da dire. Grazie. Dottor Rigotto, cosa ha da dire? Ah no, avanti. No. No, io niente, ho ascoltato anche la sua commozione, insomma, anche sentimento, si vede, ha risposto a quelli che l'hanno tirata in ballo dal punto di vista politico, anche così sociale. Sì. A tutta questa gente invece che si accoda, come sono dei pecoroni, sono gente che magari lavora troppo col sentimento, ci ha pensato anche lei, porca miseria, ma forse questo nome significa qualcosa anche per me, al di là di tutto quello che sta facendo, che vale, ha capito il discorso, magari per certi altre persone anche il nome è importante. Perché? Allora, è chiaro che se lei attribuisse il nome a un ossario, dice qui noi dobbiamo ricordare lo Stadio Friuli come l'ossario delle vittime del terremoto, ma non è vero. Per quello mi sono commosso, perché penso a quelli che sono stati colpiti, ai parenti che sono qui che dicono ma guarda, da quello che scrive il Oleotto, che non era lui mi pare, era Medeossi che ha scritto, o Cibischino, effettivamente una cosa sacra, il ricordo di tutte queste vittime, viene cancellato con un colpo di spugna per pochi euro. Dopo anche gli euro è relativo, dipende se sono pochi o sono tanti, dipende da come vengono valutati, ma non c'entrano. Ecco, l'atto, cioè avete diffuso un'informazione fasulla e grave, nel senso che andiamo a toccare il sentimento della gente che ha avuto delle disgrazie incredibili, perché se sono state 2000 vittime avrà colpito poi altri 10.000 persone che sono quelli che sono rimasti. Questo che io dico, non toccate questo. Anche un politico per 4 voti per farsi vedere fa queste robe qui. Per favore, questo volevo dirle. Non andiamo mai a speculare su cose di valori troppo importanti per le persone. Ecco. Perché come la vedo io, se credessi a quello che voi avete scritto e se fossi stato colpito da una disgrazia del genere, sarei veramente non arrabbiato, proprio odierei quelle persone che fanno questo, avrei un odio. Stiamo attenti, cercate di cancellare subito, tirate fuori le delibere e fate capire che invece il terremoto con lo stadio non c'entrava nulla. Questo è importante. Toglietemi quell'etichetta. Ecco. Buongiorno dottor Pozzo, Galanda. Volevo solo chiedere due cose. Intanto non entro nel merito, cercherò di essere oggettiva, difatti non ho fatto accuse né niente sui giornali, si è notato, ma
sul discorso dell'imprenditoria, no? Cioè, lei ha fatto delle valutazioni a suo tempo sul ristrutturamento, sulla ristrutturazione, su altre scelte. Chiaramente queste valutazioni le ha fatte lei, che sicuramente è un bravo imprenditore, è anni che è nel ramo, e le ha fatte lei, quindi saranno evidentemente sa fare le valutazioni meglio di altri. Poi volevo appunto approfittavo dell'occasione anche per ringraziare che come ogni anno in questi giorni appunto ci è arrivato per poter usufruire dell'entrata allo stadio, ai consiglieri, quindi volevo appunto approfittare dell'occasione per ringraziare l'Udinese Calcio. E poi io intanto ho guardato le carte, ho qui le delibere con me, quindi posso citare velocemente, rimanendo sempre oggettiva. Estratto Consiglio Comunale 1978, virgolettato, lo stadio viene denominato, virgolette, Stadio Friuli, chiuse virgolette. Delibera 85 del 14/11/2011, Consiglio Comunale, aperte virgolette, per nessun motivo deve essere modificato il nome maiuscolo Stadio Friuli, chiuse virgolette. Atto di trasferimento del diritto di superficie firmato da Furio Onsel e da Franco Soldati il 29/03/2013 di fronte al notaio Occhialini Persson Occhialini. Apro virgolette. Al superficiario non è consentito mutare la denominazione dello Stadio Friuli. Quindi io dico solo questo, lei quando è stato avviato questo processo e quando sono stati fatti gli atti, c'erano determinate clausole che voi sapevate, quindi avete fatto da imprenditore determinate valutazioni, e quindi io questo dico soltanto, che chiaramente le clausole c'erano, non sono state messe in corsa, e secondo me dovevano essere valutate anche secondo un fatto economico. Io ho notato, io sono da poco in politica, sono da 2 anni e mezzo, prima facevo la casalinga e non me ne vergogno, quindi il discorso è questo. Ho notato questo però in molti atti in cui mi sono imbattuta, cioè questa volontà a volte che trovo delle cose che si cambiano nel corso del tempo. Tutto qui, grazie. Va bene, nessuno rinnega tutto quello che lei ha detto. Noi infatti stiamo trattando, e il Comune ha la libertà, ovviamente la legge dalla sua parte, per dire no. Noi abbiamo aperto una trattativa, abbiamo detto esiste questa possibilità di sponsorizzare anche lo stadio e di avere dei ulteriori ritorni economici che sono anche a favore del Comune. Se al Comune interessa non buttare via questi soldi, visto che avete bisogno di soldi, lo facciamo. Se non gli interessa, però non strumentalizzando, dire questo non si può toccare perché è un luogo sacro, questo che mi ha fatto arrabbiare. Dopo il Comune ha la totale libertà di decidere, non abbiamo bisogno di soldi, non ci interessa perché Stadio Friuli rimane, eccetera. Quindi Friuli, tutto questo discorso che secondo me valorizza ulteriormente il marchio Friuli, no? Ecco, questo si fa o non si fa senza offendere le persone. Questo che io volevo dirle. Punto. Ho risposto? Grazie. Sì, buongiorno Presidente, consigliere d'opposizione. Innanzitutto ha perfettamente ragione che coi commenti, le strumentalizzazioni, le critiche si sia esagerato. È tipico di un provincialismo che lei conosce, perché comunque Udine, la provincia di Udine, ci sono dei ragionamenti molto provinciali. Se uno capisce di calcio e conosce il calcio come anche lei, basta che veda la Germania, l'Inghilterra, che sono paesi avanti a noi di 15 anni, 20 anni, come ha citato bene lei l'Allianz Arena. Io sono andato a Monaco varie volte, fai la visita allo stadio, compri il magnete e c'è il magnete sul frigo Allianz Arena. Hanno investito soldi, merchandising, posti di lavoro, economia, stadi pieni,
quindi sono molto più avanti di noi. Quindi mi dispiace che si sia veramente esagerato con le critiche, perché è normalissimo che uno possa dire sì, sono d'accordo, no, sono contrario, manteniamo, è normale. Io chiedo a 10 persone, è impossibile che tutte e 10 abbiano la stessa opinione. Quindi mi dispiace che si siano scritte veramente delle esagerazioni. Quindi lei, ovviamente, non devo essere io a dirlo, è solo da ringraziare, è un grande imprenditore, ha fatto grandi cose per l'Udinese, poi che si possa criticare, eccetera, penso sia legittimo, ma con un certo modo. Quindi purtroppo certi articoli così hanno esagerato. Io non sono contrario, assolutamente, a priori, non sono contrario al cambio di nome, perché nel calcio negli ultimi 30 anni di cose ne sono cambiate, perché se andiamo a vedere la formazione dell'Udinese di domenica e la formazione di 30 anni fa, ci rendiamo conto che è cambiato molto. 30 anni fa giocavano solo 2 stranieri, eccetera, eccetera. Sono cambiate tantissime cose. 2 cose vorrei dire però, secondo me, opinioni. Innanzitutto, se corrisponde al vero, il 10% della famosa somma, eccetera, sicuramente credo che sia poco. 10% è una cifra, è una percentuale, così ho letto, quindi non so se sia vero o meno. Se corrisponde è una al trattativa. Vero, è una trattativa. Bene, quindi è aperta. Allora, da rappresentante dei cittadini di Udine, il 10% sicuramente non è una percentuale adeguata. Dopodiché, sempre da rappresentante dei cittadini, vorrei dire, ma se c'è un rapporto amichevole di collaborazione con l'amministrazione, perché ci portiamo dietro da anni certi sospesi col comune di Udine? Perché allora non risolviamo amichevolmente anche quei sospesi? Non so se, io non dico che lei abbia torto, il comune, non entro nel provi merito. a leggere anche lei, appunto, veda un po'. Però, visto che c'è un rapporto di collaborazione, perché non ci sediamo e risolviamo in maniera, diciamo, amichevole anche certi sospesi che ci portiamo indietro da anni? Però, posso rispondere io su quest'ultimo tema? Grazie intanto per l'intervento. Io sono con lei, risolviamo amichevolmente le cose, però giustamente io lo ricordo agli amici dell'opposizione, ricordatevi che prima o poi andrete a governare anche voi l'amministrazione comunale di Udine, dove c'è, dal mio punto di vista, un ottimo sindaco che ha saputo governare, ma ricordatevi che i comuni sono governati dai funzionari e dai dirigenti. E quindi in realtà più volte anche con questa amministrazione, nonostante il rapporto amichevole ma in senso buono, cioè di collaborazione, ci siamo scontrati più volte con alcuni dirigenti, non con tutti, che in realtà hanno anteposto sempre, come dire, una volontà di non trovare la quadratura, perché le dico alcuni passaggi, giusto per dire la frase, eravamo presenti in molti. Noi su alcune cifre non vogliamo decidere, che decida il giudice, io non mi assumo la responsabilità. Questo è il livello, e ricordatevi chi sta all'opposizione che un giorno andrà a governare, prima o poi, che questi sono gli strumenti con cui si hanno a che fare, cioè alcuni dirigenti, ripeto non tutti in amministrazione comunale di Udine, perché con alcuni si riesce a trovare una collaborazione, altri ti rispondono, frase che testimonierei davanti a chiunque, io su alcune cose non ho voglia di decidere, decida il giudice, per quello ci troviamo su alcuni punti con l'amministrazione comunale ad andare davanti al giudice, perché la volontà è quella di chiudere qualsiasi naturalmente contenzioso, perché da parte nostra voglia di avere contenziosi, di pagare avvocati e di andare fino in Cassazione non ce n'è. Mi consenta, consigliere Galanda, a me ha fatto piacere che lei abbia menzionato 3 delibere, però a volte io, così per amor della verità, no? Quando anche si menzionano le delibere, allora menzioniamole tutte fino in fondo. Oltre a non voler fare una lezione di italiano, perché io italianista non sono, però mi si consenta di dire che la denominazione di un luogo non è l'individuazione fisica del nome comune, perché allora tipo Piazza Matteotti non è che la denominazione è Piazza Matteotti, è Matteotti, oppure il Palasport Carnera non si chiama Palasport Carnera, Palasport individua il luogo fisico, poi c'è il nome proprio, quindi Carnera che ricorda il grande pugile, come Friuli, stadio è un'indicazione del luogo fisico, la denominazione è la parola Friuli. Ma visto che lei ha menzionato correttamente la famosa delibera del 78,
E io sulla commozione del Presidente, e non solo c'è commozione che io appunto mi ha fatto commuovere tra l'altro anche me, ma c'è anche un po' la rabbia a volte, che non c'è questa capacità e, passatemi il termine, umiltà di chi la pensa diversamente, di dire a volte che effettivamente la tesi opposta, in questo caso la tesi che porterebbe a avere una sponsorizzazione sul nome Friuli, faccia dire che ad esempio la delibera che lei ha riportato, però io ce l'ho qui e gliela voglio leggere perché è importante, giusto per essere chiari fino in fondo. È vero che parla di denominazione Stadio Friuli, ma sicuramente lei l'ha letta, e in queste famose 5 pagine di lunghissima discussione fatte al cospetto di grandissimi personaggi, perché un tempo era un consiglio comunale, ricordo gli Snydero, Lino Command, lo stesso Candolini, era un consiglio comunale con personalità di prestigio della comunità di allora. 5 pagine in realtà di quella discussione furono tutte incentrate, tutte ripeto, sulla discussione sta Stadio Friuli e Stadio del Friuli. In quella delibera non viene menzionato una volta, ma che fosse una volta, i concetti di friulanità, i concetti appunto di terremoto, di defunti del terremoto, ma l'unica menzione che viene fatta, ma diciamolo una volta per tutte anche su questa cosa, poi per piacere non mi si venga a dire qualcuno che non vuole riconoscere mai la verità dell'altro, addirittura mi ha detto che non sono state riportate tutte le discussioni in quel Consiglio Comunale. Non può essere, no? Perché voglio dire, 5 pagine di delibera riportante la discussione sul DEL, se qualcuno avesse fatto un intervento importante sul discorso di finalità di tradizione, sicuramente sarebbe stato riportato. La motivazione, la leggo testuale: ritenendo infine di far luogo alla denominazione. Siamo qui oggi per discutere questa querelle, diciamo, chiamiamolo così, che si è sviluppata sui giornali per quanto riguarda questa sponsorizzazione che noi vorremmo fare dello Stadio Friuli. Siamo molto amareggiati di ciò che è stato detto, di ciò che è stato scritto sui mass media in questi giorni. Siamo irritati, per non usare altri termini più pesanti. Quello che è successo nell'ultima settimana ci ha fatto riflettere moltissimo. Si è parlato di rispetto, di identità, di friulinalità. Molto spesso a sproposito, molte cose ovviamente, anche la friulinalità ovviamente è dentro a tutte le 3 persone che vedete su questo tavolo. Abbiamo assistito a una speculazione che a dir poco è stata vergognosa. Noi sinceramente a questo punto non ne possiamo veramente più. Non è possibile che per costruire materialmente questo stadio, come voi ben sapete, abbiamo impiegato solo 1 anno e mezzo e altri 10 li abbiamo sprecati in chiacchiere inutili. Chiacchiere che hanno fatto perdere tempo e denaro al comune e ai cittadini. Oggi siamo qui per difenderci da, chiamiamole offese, che ci sono state rivolte e per chiarire una volta per tutte qual è la nostra posizione. Personalmente vi informo che io e il dottor Rigotto, nel corso della trattativa con il Comune di Udine per la costruzione, per la riqualificazione, chiamiamola, dello Stadio Friuli, siamo stati coinvolti in una possibile costruzione di uno stadio a Pozzuolo del Friuli, nella zona ex Cogolo, dove avremmo trovato tutto quello che cercavamo dal punto di vista economico, un ritorno economico perché c'era la possibilità c'erano delle aree HC già date dalla Regione, c'era la possibilità di costruire uno stadio come noi desideravamo di 25.000 persone. Abbiamo portato avanti la trattativa,
ma abbiamo ricevuto uno stop. E lo stop ce l'ha dato il nostro Paron Pozzo, perché ha detto no, io voglio sistemare lo stadio Friuli, voglio riqualificare questo stadio, perché ci tengo a questo stadio, perché ho iniziato qui con l'Udinese e voglio finire qui, diciamo, voglio riqualificare qui lo stadio. Questa è una cosa personale che sicuramente non si sapeva, ma che può essere facilmente verificata da tutti gli organi di stampa e da tutti voi. Quindi io personalmente, Franco Soldati, come presidente di questa società, vi informo che il nostro Paron a questo stadio ci tiene al di sopra di tutto e noi ci stiamo spendendo dei denari, abbiamo riqualificato lo stadio, però abbiamo rinunciato con quell'operazione a dei ricavi molto ma molto superiori. Quindi andare a attaccare la famiglia Pozzo, l'Udinese Calcio, Paron Pozzo ed altri a riguardo di questa possibile sponsorizzazione, perché poi non sappiamo neanche se sarà Dacia, se sarà un altro, se non si farà nulla, non lo sappiamo. Ritengo che sia una speculazione veramente poco seria nei nostri confronti. Mi auguro che con le precisazioni che ci saranno poi da parte del Presidente Pozzo, da parte del direttore e project manager di questo stadio Rigotto e penso anche da Franco, dal direttore generale Franco Colavino, questa vicenda si chiuda, non ci siano più strascichi e veramente è il caso che scusatemi il termine, ci mettiamo una pietra sopra. Nessuno voleva offendere nessuno, però non possiamo essere continuamente attaccati per delle situazioni che ci trovano completamente estranei. Grazie. Bene, per modo di dire. Allora, prima di tutto voglio farvi una premessa. Io sono da anni che ho lasciato l'Udinese ai figli, perché la mia volontà era già da diversi anni di lasciare la società, di andarmene. Ho fatto dei tentativi di vendita, se sono da presidente diventato il Paron, no? È perché a un certo punto non mi piaceva più questo ambiente, questa situazione. I figli hanno insistito, allora io ho detto passo la mano, questo tanti anni fa, e quindi questa società è dei figli ed è gestita soprattutto da mio figlio Gino assieme a questi validi e eroici collaboratori, perché effettivamente bisogna essere masochisti per continuare a lavorare in una situazione del genere. Questa, diciamo, è una garanzia per tutti, perché mio figlio è tenace, lui non vuol mollare, lui va avanti tranquillo, quindi diciamo è una buona notizia. È una buona notizia. Io sono qui per dare una mano, ho sempre affiancato, non sono mai andato a cercare gloria, ribadisco all'infinito che io ho altri interessi economici che mi permettano di guadagnarmi la vita, è sempre stato così. E il calcio è stata una passione, però anche per me personalmente un via crucis. Siccome qui abbiamo uno storico, io non voglio
scrivere la mia storia, il mio libro, però potrebbe scrivere qualcosa al nostro Gomirato a riguardo di tutte le vicissitudini che ho passato. Al primo momento, appena prendo la società, che non volevo io fare il presidente, volevo un atto di generosità e mettermi assieme ad altri, dal CIN e testimonio, e era Zoppas, era altra gente, l'era Mazza era terminata, e allora piuttosto di lasciare una società allo sbando, no, sono entrato lì, come succede, apri la porta, ti tirano dentro e non sono uscito più. Bene, e così è partita, però il primo regalo è arrivato un accertamento della polizia tributaria di 30 miliardi di lire a quei tempi, e già lì 4-5, cioè avere i 30 miliardi più una società indebitata con tutti i giocatori venduti, meno 9 eccetera, voi direte chi te l'ha fatto fare? Effettivamente sono stato risucchiato, ha fatto un errore, bene, però diciamo ho lottato come un leone, non è successo niente, ho sempre pagato tutti, ho sempre fatto tutto il mio dovere. Però se oggi me lo chiedete, chi te l'ha fatto fare? La passione è grande, però i sacrifici e le torture morali che ho ricevuto sono molto più grandi della passione. Bene, abbiamo risolto quel problema lì la prima volta, 8 miliardi, 8 miliardi ragazzi, qui parliamo in miliardi, bon, no? Ok, il condono, perché? Perché effettivamente è stato confermato che le varie commissioni tributarie dovevi pagare quella cifra lì. Bene, ok, e facciamola breve, siamo arrivati fino qui, a un certo punto sono 10 anni che parliamo di questo stadio, andiamo, io le aggiungo di più, avevo parlato anche con il sindaco molti anni fa di Pasian di Prato, era una bella strutturina, molto vicino qui, quindi sarebbe stata come location altrettanto valida, eccetera. Poi mi avevano proposto, io non so se era allora sindaco di Campoformido Fontanini, comunque tramite l'architetto Minen mi avevano anche presentata la possibilità di costruire a Campoformido. Ovviamente sarebbero state delle scelte più economiche, perché demolire e poi costruire, ovviamente anche se non sei del mestiere capisci che ti costa molto di più che partire ex novo e fai un progetto senza condizionamenti. Qua c'è ancora da lavorare, perché dobbiamo adesso mettere a posto la tribuna, dobbiamo cambiare le panchine, perché adesso saranno le panchine libere, cioè praticamente dal 5 al... perché ovviamente dobbiamo migliorare anche la tribuna, perché sennò tutti vanno dall'altra parte, e quindi adesso bisogna ristrutturare tutto. Dopo abbiamo fatto una cosa che la chiamano diamante, che quando sarà finita io ritengo sarà una bella cosa, ma poi bisogna aggiustare anche questa facciata qui, no? Perché sembra essere sin sin qua davanti, e questa qui è la facciata principale. Dopo stiamo mettendo a posto bene, ristrutturando tutte le tribune, quindi del vecchio stadio non c'è niente, non è stato fatto un affare. Il grande affare lo hanno fatto i cittadini, che non vogliono pagare IMU, non vogliono pagare, perché sono tutti grandi. Quando leggi dici ma come? Per 4 soldi svendiamo lo stadio Friuli, il nome, no? Che poi un momento, la cosa, però andiamo per ordine, no? E siamo
praticamente arrivati qui, è stata, diciamo, costruire lo stadio è stata una gita, perché è stato un anno tranquillo, semplice. Tutto il tempo che abbiamo perso, un momento, aggiungiamo anche durante l'ultimo percorso, non so quante volte siamo finiti in procura, giusto? Ma lasciamo perdere, noi abbiamo la coscienza a posto. Non è retorica dire che abbiamo fiducia della giustizia, per dire la verità. I giudici sono preparati, sono vari gradi di giustizia. Io sono sempre stato, da quando sono all'Udinese, sotto osservazione, sotto tutela della procura, diciamo così, e fino adesso sono incensurato. Quindi vuol dire che devo credere alla giustizia. E ci credo, anche se fanno denunce, fanno di tutto, no? Però, per dire la verità, dopo c'è equilibrio, c'è capacità del giudice di capire le cose, e quindi sono tranquillo sotto questo aspetto. Però si rimane male, perché avvocati, perdere tempo, eccetera. È stato un lungo via crucis. Direi che la cosa che poteva essere, diciamo, la più difficile, la più impegnativa, che vuol dire trovare le risorse e costruire uno stadio, quello è stato una bazzecola rispetto a tutte quelle difficoltà create ad arte, perché qui non si capisce certe cose, no? Dalla politica, dall'opposizione, anche in comune, che per decidere, no? I 99 anni là di concessione, il sindaco e chi lo ha aiutato nel consiglio hanno fatto un'opera eroica, sempre per il bene dei cittadini, perché basta guardare la contabilità. Questo stadio, quando costava meno di tutto, dopo lasciamo stare tutte le ristrutturazioni, Italia 90 e l'altro giorno, l'ultima volta che era ancora uno stadio col pallone lì fuori legge, hanno speso altri 3 milioni per non fare nulla, perché dopo abbiamo dovuto rifare tutto. L'altro giorno 3 milioni, 3 anni fa. Ecco, come adesso spendono circa 3 milioni per il Carnera, no? Tutti tranquilli, ecco, no? L'Udinese si è accollato questo fardello, gli fa risparmiare al cittadino 1 milione minimo all'anno, più tutte ovviamente le messe a norma e compagnia bella che uno impianto del genere incide. Metti il caso che noi avessimo, diciamo, irresponsabilmente o forse ancora più responsabilmente di quello che siamo stati, no? Per fare i nostri interessi, fossimo andati altrove, cosa sarebbe diventato? Un altro stadio, Rocco di Trieste, dove siamo andati un anno fa, abbiamo speso 150.000 euro noi per fare i lavori minimi. È passato un anno, si doveva cercare eventualmente anche quest'anno di qualche partita di farla lì per il fatto che non avevamo posto, eccetera. Siamo andati a visitarlo, un disastro. Questo è quello che andate in giro a vedere poi gli stadi gestiti dall'amministrazione pubblica, la situazione è questa, perché in verità mancano i fondi, o devi aumentare l'IMU e compagnia bella. Bene, quindi quello che, allora, premesso questo, perché vorrei chiarire che la gente potrebbe dire: ma come mai Pozzo è così insoddisfatto ed è ancora qua? No, Pozzo non è qua. Pozzo ha lasciato ai figli, e i figli hanno ancora la volontà, la forza, eccetera, di andare avanti. Pozzo si è ritirato, è qui a dare una mano, perché rimane sempre un tifoso, no? E grazie anche a questo gruppo di lavoro l'Udinese va avanti, è ben considerato anche a livello federale,
perché vengono a controllare i conti, eccetera. È una società ben gestita, no? È una società che per le risorse che ha, che sono le risorse del Chievo, non dimentichiamoci, no? Perché poi quando vai ti chiedi, no? Ma come mai vecchi abbonati non si sono riabbonati? Allora hanno fatto una ricerca per capire dove sono gli errori. No, semplicemente dicono: non ho le risorse economiche che avevo qualche anno fa. E ti rispondono così: non hanno i soldi, per alcuni, per abbonarsi. Quindi se noi abbiamo perso alcuni abbonati, non è perché non abbiamo, cioè miracoli non possiamo fare, come dice Oleotto, che bisogna dare un sogno. Bisogna prendere Ibrahimovic, va bene questo, Abramovic se no meglio. No? Ecco, allora stiamo anche, quando vi dico la stampa, oh attenzione, io adesso parlo come penso, giusto? Mi assumo le responsabilità personali di quello che dico, non c'entra nessuno di questi signori e non c'entra l'Udinese. Se io critico Fontanini o critico quell'altro qui, Riccardi, come lo farò puntualmente, o Cibischino o Medeossi, dov'è Cibischino? Non c'è, è sparito oggi. Bene, peccato, perché mi piaceva, perché io ho chiamato tutti i politici e che me lo spiegassero. Allora è un atto di viltà non presentarsi qui, però volevo precisare che mi assumo le responsabilità personali di tutto quello che dico, non c'entra né i miei figli, né l'Udinese, né i dirigenti. Sono cose che dico io, se devo prendere le querele le prendo io e ne rispondo io personalmente. Ecco. Perché io ad esempio me la prendo anche con un direttore di un giornale che per vendere 4 copie in più monta questa bagarre. Abbiamo un po' anche di rispetto anche della gente, anche chi scrive. Cibischino, Medeossi mi attribuiscono di aver profanato le vittime del terremoto. Ma vi rendete conto che viltà è questa? Uno che è stato colpito da questa disgrazia e legge il giornale perché non conosce la storia, non va a leggere le delibere del comune, no? Scusate. Dove il terremoto non c'entra niente. È come dire che io adesso per 4 soldi voglio mettere in vendita le vittime di Re di Puglia. È vergognoso. Che si vergognino tutti quelli che hanno strumentalizzato questo modo di esporre un atto di sponsorizzazione, una cosa normale. È come dire la Ferrari, che è il simbolo italiano, no? Siccome hanno messo tutti questi spot lì, no? Avesse, diciamo, profanato il nome di Ferrari o il nome dell'immagine dell'Italia. Noi siamo qui, bisogna essere pratici, noi dobbiamo far tornare i conti e abbiamo a che fare con la crisi che è latente e reale, perché in effetti sono tante società
che non hanno lo sponsor della maglia e hanno poca pubblicità, eccetera. E noi facciamo sforzi importanti, grazie anche a un bel apparato commerciale montato in questi ultimi anni per aumentare gli introiti che servono per mantenere la squadra, perché se vedete in giro che tutte le piccole società soffrono e alcune chiudono, eccetera, vediamo tutto il Veneto, no? Padova non c'è più. Vi ricordate, ecco, un altro eroe friulano, direi Zamparini, era andato a Venezia, voleva fare lo stadio, non ha avuto la fortuna che ho avuto io, tra virgolette, di trovare a un certo punto, dopo tanti anni, un'amministrazione comunale che ha capito la bontà dell'operazione. A Venezia è andato via Zamparini, cosa è successo? Sparito il calcio. Ecco. Allora, stiamo attenti. Cosa ha guadagnato eventualmente quell'amministrazione? Purtroppo non pagano, perché chi allora non ha dato una mano a chi voleva consolidare una posizione di una città importante con il calcio, che potrebbe essere stato un veicolo ulteriore di pubblicità, eccetera, per la negligenza, l'incuria, non so come definire,